Traevo vita dal cammino errante, plasmavo sentieri sul mare, lasciando un'impronta sull'anima altrui, senza cercare gloria o duratura memoria. Mondi delicati, lievi e gentili. Bolle di sapone che sfumano nel cielo, sole e scarlatto che dipinge l'orizzonte, e il sentiero che si crea col cammino. Non esiste un percorso già tracciato, ma ogni passo lascia una traccia indelebile, ogni scelta è pietra sulla strada del destino, ogni momento è tesoro che non torna più. E l'anima dispersa, avvolta nella polvere, che esclama sconfortata, non c'è sentiero prima di camminare, ma il cammino è la via maestra per forgiare il nostro percorso, e vivere pienamente ogni attimo è l'essenza della vita. Così, vi invito a seguire l'erranza del cammino, a creare i vostri sentieri sul mare, a lasciare un'impronta indelebile sull'anima altrui, a godere delle delicatezze della vita, come bolle di sapone che si dipingono di sole e scarlatto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.